Napoli crollo agli incurabili, il sindaco di Napoli dice che è colpa delle regionali, della politica regionale ma volevo capire una cosa, non è mai colpa tua, sempre colpa degli altri quando fai cose belle invece è grazie a te, quando invece ci sono le cose brutte a Napoli è colpa degli altri è colpa del prefetto, è colpa di uno, è colpa di un altro, delle regionali, della mala sanità quando facciamo le cose belle a Napoli invece è lui che dice no, sono stato io, scusate ragazzi vorremmo capire io insieme a tutti i napoletani ma non è mai colpa tua sindaco, come mai? no perché poi il sindaco, la cosa bellissima che ha detto, ha detto questa non è la Napoli che voglio vedere parlava del mio matrimonio, se pensiamo a sta Napoli che stiamo vedendo voglio dire che l'ospedale se ne è caduto a pezzi voglio dire, e poi la cosa più bella è che non è responsabilità tua, assolutamente responsabilità tua è la carrozza, i cavalli, due che si sposano a pezzi e plebiscite si amano cioè quelli sono i problemi seri della vita e di Napoli sindaco, il sindaco, te lo posso spiegare come si fa il sindaco? perché forse non l'hai capito ancora se ci sono dei problemi in città, è tua responsabilità non devi scaricare lo scarico a barile addosso agli altri non va bene sindaco, i problemi sono i tuoi ti piace mettere il fazzoletto in petto quando succedono le cose belle a Napoli? ma mettatele pure quando succedono le cose malamente però altrimenti non va bene più ecco, buf, sindaco, posso fare pure io sindaco così dico pure io, proclamiamo Colombo sindaco tanto se c'è un problema non è problema mio se vinciamo ragazzi e grazie a me ci è capitato, armiamoci e andate beh, bravo